Sappiamo ciò che siamo, ma non sappiamo ciò che potremmo essere o non essere. Questo è il problema. Se sia più nobile all'animo sopportare gli oltraggi, i sassi e i dardi dell'iniqua fortuna, o prender l'armi contro un mare di problemi e combattendo disperderli. Morire, dormire, nulla più, e con un sonno dirsi che poniamo fine al dolore, alle infinite miserie, naturale retaggio della carne, beh, è soluzione da desiderare ardentemente. Morire, dormire, sognare, forse. Ma qui è l'ostacolo che ci trattiene. Perché in quel sonno della morte, quali sogni possano venire quando noi ci siamo sbarazzati di questo groviglio mortale? Beh, è la remora questa, è la remora che di tanto prolunga la vita ai nostri tormenti. Chi vorrebbe, se no, sopportare le frustate, gli insulti del tempo, le angherie del tiranno, il disprezzo dell'uomo borioso, gli spasimi dell'amore disprezzato.